Il mio avvocato Di solitudine Anch'io pretendo di innamorarmi C'è una festa da ballo combinabile Stasera da bibì Chloe, lui è Colen Colen, Chloe Mi sento così ridicolo Posso andare ora per favore? Potrebbe restare per favore Era un po' cortino Chloe non sta bene Mi dite che succede? Vorrei fare qualcosa Non sono il marito Ma faccio parte della squadra Chloe ha una ninfa nel polmone destro Il primo che si preoccupa Si becca un ceppone Sento che tutta la mia vita Dipende da questo istante E se lo perdo? Beh, io penso il contrario Sei invecchiato di dieci anni È la malattia di Chloe Che mi sconvolge Se perdiamo questo momento Coglieremo quello seguente E se lo manchiamo Ricominciamo Abbiamo tutta la vita Per riuscirci Stringimi forte